Il Porcellum anticostituzionale. Capirai che novità. Abbiamo una politica, abbiamo un capo dello Stato, abbiamo un governo, abbiamo un sistema anticostituzionale. Qualcuno dice andiamo al voto. Io dico no, io dico andiamo là e buttiamoli fuori. Ma buttiamoli fuori tutti, tutti. Ricominciamo. L'Italia deve ricominciare, ricostruirsi, imparare dai propri errori, riprendersi la propria identità, la propria dignità e che sia di monito a chi andrà in futuro a governare. Diamo un segnale forte, una seria e ferma disobbedienza civile, no violenza, niente bandiere, ma sia la democrazia, a quella vera, alla dignità, alla libertà. E avremo così un giorno una politica non corrotta e un popolo non corruttibile. Questo io voglio lasciare ai miei figli. Detto questo, blocchiamo l'Italia, blocchiamo i loro interessi e riprendiamoci la nostra terra. Questa classe politica non va più votata, deve andare in galera.